I carabinieri del nucleo investigativo del comando provinciale di Agrigento hanno dato esecuzione a un'ordinanza del Tribunale di Palermo, sezione per riesame dei provvedimenti restrittivi della libertà personale nei confronti di Giuseppe Morreale di Favara, detenuto per altra causa. Il provvedimento si inserisce nel contesto investigativo che lo scorso 13 gennaio aveva portato all'esecuzione di una misura cautelare in carcere nei confronti di Giuseppe Grassonelli nell'ambito di un'attività di indagine svolta dal nucleo investigativo del reparto operativo dei Carabinieri di Agrigento e diretta dalla Procura della Repubblica di Palermo, Direzione Distrettuale Antimafia. La misura oggi è stata eseguita disposta a seguito dell'accoglimento da parte della Corte di Cassazione, seconda sezione penale, dell'appello proposto dal pubblico ministero che con conseguente applicazione della custodia cautelare in carcere nei confronti dell'indagato per i reati contestati nel procedimento. Secondo la ricostruzione investigativa, l'uomo in corso con Grassonelli Giuseppe avrebbe posto in essere atti reiterati di intimidazione mediante chiamate audio e messaggi contenenti minacce esplicite aggravati dall'utilizzo del metodo mafioso nei confronti di un soggetto residente in Germania al fine di ottenere la somma residua di 6.000 euro ritenuta parte del corrispettivo versato per commettere un omicidio poi rimasto ineseguito. In una precedente fase della medesima attività investigativa, per i militari del nucleo investigativo avevano tratto in arresto un uomo di Porto Empedocle, trovato in possesso nel corso di una perquisizione domiciliare di una pistola semiautomatica Beretta 96 Combat calibro 40 con matricola Brasa, un caricatore con 11 cartucce dello stesso calibro e una maschera in plastica raffigurante il volto di Salvatore Dalì, elementi ritenuti riconducibili a proposito omicidiario poi rimasto ineseguito. Nel corso di ulteriori perquisizioni erano stati altresì rinvenuti e sottoposti a sequestro 2 pistole, rispettivamente calibro 22 e una 38 Special, sempre con matricola Brasa quest'ultima, nonché munizionamento vario. L'esecuzione del provvedimento cautelare odierno costituisce pertanto uno sviluppo ulteriore dell'attività suddetta investigativa, confermando la continuità dell'azione di contrasto dell'Arma dei Carabinieri nei confronti di gravi condotte intimidatorie riconducibili a contesti di criminalità organizzata.